Anche in spiaggia le donne moderne sono molto attente al loro look e per questo non trascurano il hairstyle, alla ricerca di una pettinatura che sia in grado di combattere il caldo, la sabbia e la salsedina ed apparire sempre fashion. Sono davvero tante le idee alle quali ispirarsi nel corso dell'estate per poter così realizzare un'acconciatura da spiaggia facile, da creare ma allo stesso tempo glamour e funzionale. Le donne vogliono sfoggiare anche in spiaggia delle pettinature impeccabili. Se sei pronta per le vacanze al mare, non devi di certo trascurare un aspetto centrale, il hairstyle della spiaggia che deve essere scelto, con attenzione se si vuole puntare su un look dal grande impatto. Ecco alcune idee alle quali ispirarsi nel corso di questa estate per dare forma a degli air look dal mood vacanziera alquanto femminile e brioso. In base alle ultime pendenze hairstyle, i capelli midi e lunghi nel corso della stagione calda tornano ad apprezzare la texture mossa, che ricrea l'effetto del sole e dell'acqua del mare sui capelli. Per ricreare delle onde da spiaggia elastiche e morbide sui capelli lisci è necessario sottoporsi ad un trattamento di permanente. Offerto da un salone di parrucchieri in questo modo si possono ottenere delle dinamiche onde da spiaggia che si muovano sinuose sulle spiagge delle donne in piena libertà. Quando il sole picchia in spiaggia, è necessario legare i capelli per liberare il viso dalle ciocche dei capelli, e tra le acconciature. Più facili da realizzare si suggerisce un semplice raccolto messi, che si ottiene sollevando ed avvolgendo su se stesse le ciocche di capelli, si possono creare diversi tipi di acconciature funzionali e glamour. Chi ha un taglio di capelli corti può provare delle originali pettinature da esibire in vacanza al mare con stile, e tra le tendenze più intriganti spopolano le trecce sottili da ricreare su un lato della testa, in modo da poter tirare indietro alcune ciocche dei capelli sgombrando il viso, che potrà essere baciato al meglio dei raggi del sole. Alle treccine laterali si possono accompagnare delle onde stropicciate che dando volume e movimento a tutta la chioma. Un sofisticato air look da spiaggia per i capelli lunghi può assumere le forme di uno chignon morbido basso impreziosito da degli. Intrecci a cascata che danno all'acconciatura una lue più femminile. Una versione bucolica di questo tipo di acconciatura può prevedere una doppia fila di trecce dallo sviluppo laterale da includere, nella parte bassa della testa, in uno chignon basso messi che conferisce all'air look un aspetto fresco e sbarazzino. Le trecce sono capaci di dettare moda stagione dopo stagione rinnovandosi grazie a delle interpretazioni sempre nuove che si adattano, non solo alla chioma lunga ma anche ai capelli più corti. Tra le soluzioni più semplici da poter realizzare sui capelli di diversa lunghezza ci sono le trecce laterali che spuntano a sorpresa, tra le ciocche lasciate sciolte. Questa acconciatura easy permette di godersi il sole in spiaggia senza preoccuparsi troppo del proprio hairstyle. Le trecce a spina di pesce sono una soluzione perfetta come air look da spiaggia, soprattutto per le donne che hanno i capelli lunghi e non vogliono sfoggiare in spiaggia una pettinatura ordinata, pratica e femminile. Si tratta di un tipo di intrecce dall'aspetto sofisticato che permette anche di ottenere delle onde sinuose, visto che dopo aver sfoggiato per alcune ore le trecce, una volta sciolte si ottengono delle onde elastiche e corpose capaci di animare la texture dei capelli. Tra le altre acconciature più femminili ed originali da poter sfoggiare in spiaggia nel corso dei mesi più caldi dell'anno, strizzando L'occhio alle tendenze più glamour dell'estate, si suggeriscono anche, trecce multiple dallo stile afro trecce a spiga di grano con Piccoli torcon semi trecce a forma di cuore e acconciature sciolte messe impreziosite da coroncini di fiori tropicali coda di cavallo Con piccoli palloncini, bubble ponytail, space buns con trecce di ispirazione anni 90 A chiome al vento con capello di paglia dalle larghe falde semi raccolto con intrecci sofisticati piccoli chignon laterali, space buns, con ciocche libere nella parte posteriore Acconciature con fascia dallo stile boh raccolti con bandana conci con accessori originali pettinatura mohawk con piccoli torcon In successione capelli mossi stile beach waves potrebbe interessarti anche Sezione dedicata ai capelli, tagli, acconciature, colori Capelli, consigli e prodotti 8 consigli per indossare al meglio il trucco in spiagge migliori 9 fonda viaggio sempre in sconto Selezionati per te vi sci presente i nuovi solari anti sabbia, cosa significa dettagli creme solari, recensioni e prodotti consigliati